Abbiamo l'onore di accogliere la sceneggiatrice e giornalista, nonché autrice sia di romanzi per adulti che per ragazzi, Lia Levi. Sopravvissuta alle persecuzioni delle leggi razziali. Per tutti noi attori dell'Istituto Comprensivo Giuseppe Fava di Mascalucia è un momento di riflessione condivisa sull'importanza del ricordo, sulla necessità di tenere viva la memoria attraverso la conoscenza dei fatti. La presa di coscienza dell'orrore perpetrato e vissuto durante il secondo conflitto mondiale. Lo scopo del progetto e della nostra azione educativa è il graduale avvicinamento anche dei più piccoli, dei più giovani, ad eventi che rischiano altrimenti di essere percepiti come distanti e altri a noi e al nostro presente. Soltanto in questo modo, soltanto perpetuando il ricordo, sarà possibile contribuire in maniera significativa alla crescita di uomini e donne che in futuro non siano attori, spettatori o vittime di altri olocausti o di altri stermini, ma piuttosto testimoni non per conoscenza diretta, ma per conoscenza acquisita del sacrificio di molti, e si facciano i nostri giovani portatori e ambasciatori per volontà e senso civico del diritto al rispetto, del diritto alla scelta, del diritto alla libertà, del diritto alla vita di tutti e di ciascuno. Ringrazio tutti i presenti, l'autrice Lia Levi, Temea Eventi Culturali, gli alunni, i docenti e le famiglie e il sindaco del comune di Mascalucia, dottor Vincenzo Magra, che insieme alla scuola rappresentano un presidio di legalità. Grazie. Grazie a te.